La Sardegna è una terra che esercita su chiunque la visiti un grande fascino. Si può quasi considerare fuori dal tempo e dalla storia. Il suo mare cristallino, le scogliere, le spiagge bianche sono da sempre la meta prediletta di vacanzieri da tutto il mondo. Pensateci bene, una forma particolare posizionata proprio lì al centro del Mediterraneo, un po' come l'isola che non c'è di Edoardo Bennato. Beh, io penso che sia proprio lei quell'isola. La sua bellezza si misura nei suoi paesaggi sconfinati e in una natura ancora miracolosamente incontaminata, dove poter respirare un profumo diverso, fatto di libertà e brezza. La stessa brezza che accompagna il profumo della macchia mediterranea all'aroma della salsedine marina. Ovunque si posi lo sguardo, non si può fare a meno di restare incantati dai suoi colori così variopinti, che vanno dal selvaggio blu al verde delle foreste, dal giallo delle dune al bianco della sabbia, aggrappando a sé le sue tradizioni di una terra così antica, capace di custodire il tempo. La Sardegna è silenzio e immensità. È la luce morbida del mattino che accarezza le spiagge ancora deserte, dove la sabbia conserva le tracce della notte e il giorno nasce senza fretta. È anche tramonto, quando il cielo si infiamma e l'isola sembra trattenere il respiro. Il sole scende piano, tingendo di rosso e arancio le rocce. In quell'istante tutto si ferma e la Sardegna mostra il suo volto più intimo. Questa terra non si concede subito. Il vento accompagna il volo dei gabbiani e porta con sé il profumo del mare. Nell'entroterra la Sardegna cambia volto, ma non anima. Le colline, le foreste, le montagne raccontano una storia diversa, fatta di silenzi profondi e orizzonti aperti. Una terra che custodisce tradizioni millenarie. Chi arriva in Sardegna non è mai soltanto un visitatore. Diventa parte di un racconto che esiste da sempre. E quando arriva il momento di andare via, qualcosa resta. Un'emozione difficile da spiegare. La sensazione di aver toccato un luogo autentico, vero, senza tempo. Perché la Sardegna non è solo un'isola, è una terra che, una volta conosciuta, non smette mai di chiamarti.